A Cagliari, tra il primo e il secondo secolo d.C., Lucio Filippo dedicò alla sua amata Attilia una spettacolare tomba come ultimo suo gesto d'amore. Possano le tue ceneri, o Pompetilla, tramutarsi in viole e in gigli e fiorire nei germogli delle rose, del croco odoroso e dell'eterno amaranto. Possa tu rinascere nei bei fiori del garofano, affinché il tempo, così come per Narciso e Giacinto, conservi anche il tuo fiore tra coloro che verranno. Mentre infatti il respiro di lei si affievoliva, accostandosi Filippo alle estremità delle sue labbra, le accoglieva l'anima. Così Pompetilla, stando accanto al marito che respirava a fatica, scambiava la sua morte con la di lui vita.